¿Qué tal? Muy buenas noches. Te saluda Genaro Lozano. Bienvenida, bienvenido a Foro Global, el programa de Foro TV especializado en temas internacionales. Es noche de viernes, noche de conversaciones globales y en esta ocasión me acompaña Mario Del Pero. Hablaremos de Estados Unidos, la Unión Europea y los nacionalismos allá en Europa. Mario Del Pero es uno de los intelectuales públicos más influyentes en Europa, de los jóvenes, así que ya lo sabes. Acompáñanos durante los próximos 30 minutos. Esto es Foro Global. Muchas gracias por acompañarnos esta noche en Foro Global. Como te comentaba, se encuentra en el estudio Mario Del Pero. Él es académico de la Universidad Sciences Po de París, en Francia. Es maestro en Historia por la Universidad de Bolonia y doctor en la misma disciplina por la Universidad de Milán, en Italia. Previamente fue académico de la London School of Economics en Columbia, en NYU, en la George Washington University, en Johns Hopkins y también en la Universidad de Victoria en Melbourne. Es autor de diversos artículos académicos y también de varios libros y ex becario Fulbright y Jean Monnet. Mario, benvenuto su Foro Global, come stai? Grazie a voi per l'invito, è un piacere essere qui. Senti, sempre incomincio con delle domande personali, in questo caso non possiamo fare altro. E dunque, per te sarebbe perché un italiano decide di diventare un esperto nella politica americana invece di diventare un esperto nella politica della Francia, dell'Inghilterra o della Russia, delle potenze europee? Ma da un lato c'è una passione giovanile, una curiosità per gli Stati Uniti. Un anno di liceo, di scuola superiore trascorso a Gary, Indiana, a metà degli anni '80, nel mezzo, diciamo così, della transizione post-industriale. Gary è una grande città della siderurgia, dell'acciaio, e un po' c'è anche la fatica di confrontarsi con la storia italiana e con la storiografia italiana, e la scoperta da studente di una storiografia internazionale americana che trovavo più attraente, che mi incuriosiva di più, che mi sembrava più dinamica, meno legata a vecchi canoni storiografici, canoni di ricerca, diciamo così. E queste sono le due ragioni che mi hanno spinto a studiare gli Stati Uniti e a specializzarmi in storia e politica americana. Non hai mai voluto essere un diplomatico, un ambasciatore negli Stati Uniti? Ho insegnato per anni in una scuola di studi internazionali e quello era il desiderio e il sogno della gran parte dei miei studenti, ed è un sogno che io invece non ho mai avuto. Credo, lo dico, spero di non risultare retorico, credo di fare il lavoro più bello al mondo, che è la possibilità di studiare e di insegnare le cose che mi appassionano e mi piacciono. Senti, ho inseguito con molto interesse la tua conferenza al Colegio de México. Vieni a Città del Messico precisamente per partecipare in diversi eventi accademici e hai dato una conferenza in cui parli degli anni 70, previo alla fine della Guerra Fredda, in cui tu parli e dici gli Stati Uniti negli anni 70 hanno pensato sui limiti dei poteri e poi negli anni 80 con l'arrivo di Ronald Reagan hanno cambiato e hanno pensato in un discorso messianico, sulle possibilità di vincere la Guerra Fredda. Potresti parlare un po' più di questi punti, perché vedi questa transizione, diciamo? Io anche nei libri che ho scritto, mi sono occupato molto di anni 70, dicevo, nei libri che ho scritto ho spesso usato una formula, che è il passaggio da un discorso, una retorica dei limiti, e che di conseguenza condizionava poi anche gli atteggiamenti politici e di politica estera, a un nuovo discorso delle possibilità. Il discorso dei limiti degli anni 70 è figlio di una crisi in cui gli Stati Uniti si devono confrontare, che pare essere una crisi destinata a porre termine all'egemonia degli Stati Uniti. Si comincia a parlare tanto di declino americano. Sì, sì. È una crisi del dollaro, è una crisi che consegue il fiasco vietnamita, la guerra in Vietnam, è una crisi prodotta... L'umiliazione, no? No, monumentale umiliazione, è una crisi prodotta dalle divisioni interne e così via. E poi in realtà la svolta c'è, ma è un altro tipo di svolta, in cui si rilancia un'idea di grandezza, di primato globale degli Stati Uniti. Il dollaro torna ad essere la valuta dominante, si tornano a investire molto nella difesa, gli Stati Uniti tornano ad essere una potenza militare, tornano ad essere l'egemone, ma è un egemone che ha mille problemi, e sono problemi che a lungo vengono nascosti, e poi nel 2007-2008... con la crisi economica, con un nuovo grande fiasco militare, l'Iraq, esplodono e si manifestano. L'ultimo libro che ho scritto è un libro su Obama, ma è un tentativo di spiegare Obama in una logica di lungo periodo, come il prodotto di problemi incubati a partire dagli anni 70.
precisamente negli Stati Uniti c'è un sacco di letteratura accademica che pensa su questi temi, no? C'è il libro di Paul Kennedy che si chiama in italiano Asceso e discesa delle grandi potenze, poi anche il libro di Zaccaria negli anni 2000 in cui parla precisamente sul declino, il decline del potere degli Stati Uniti, no? Dove ci troviamo oggi con gli Stati Uniti, con Donald Trump sulla presidenza, pensando un po' su questi nuovi paesi che sono in certo modo poderosi, sto pensando nella Russia, sto pensando in Cina, nell'India. Siamo adesso in un mondo unipolare o multipolare, che è una di queste discussioni accademiche. Io non so se usare le categorie della polarità ci aiuta a comprendere la politica internazionale oggi. Io credo che gli Stati Uniti rimangano il soggetto più potente, più influente e forse l'unica vera potenza globale. E se noi prendiamo determinati parametri, misure della potenza, il potere militare, il potere monetario, il dollaro, anche la crescita economica, perché con Obama gli Stati Uniti sono cresciuti economicamente, vediamo che gli Stati Uniti rimangono una potenza distinta dalle altre. Quello che è avvenuto a partire dagli anni 70 e che è molto visibile oggi è che questo primato americano sta dentro però una rete di legami. Noi studiosi usiamo la categoria di interdipendenza, vuol dire che siamo una dipendenza reciproca che vincola, limita, costringe anche la libertà d'azione degli Stati Uniti. Lo vediamo bene nelle relazioni con la Cina, ad esempio, cui la Cina ha finanziato e finanzia il debito americano. L'economia mondiale, diciamo. Gli Stati Uniti sono al centro di un'economia mondiale che però dà possibilità, ma al contempo costringe, vincola, dentro un reticolo di interdipendenze. Ecco, gli Stati Uniti, se vogliamo usare un'altra formula, dagli anni 70 in poi hanno costruito egemonia attraverso interdipendenza, però questa interdipendenza è un fattore che costringe gli Stati Uniti stessi. Oltremodo, se tu sei dipendente da altri, sei dipendente da uno straniero, ad esempio, tutto ciò crea problemi proprio politici e culturali. Io credo che Trump sia anche il prodotto di questa paura di una parte di America di stare in un mondo da cui è condizionata e limitata. E precisamente Trump parla di fare Make America Great Again, è stato il suo slogan di campagna l'anno scorso. Oggi Zaccaria, per esempio, in questo libro di The Post-American World, parla precisamente sul potere degli Stati Uniti verso il potere degli altri, no? E lui pensava in questo libro nel 2007 che il problema degli Stati Uniti non era un problema né economico né militare, è un problema di politica, un problema della polarizzazione che inizia precisamente negli anni 60 e poi negli anni 70. Tu pensi lo stesso? Pensi che sia un problema politico, che le istituzioni politiche negli Stati Uniti sono così confuse che hanno fatto Donald Trump presidente adesso e lui ha messo una crisi mondiale per arrivare alla Casa Bianca? Io credo che ci sia una disfunzionalità del sistema politico americano. Il sistema politico americano è un presidenzialismo debole, è un sistema federale, quindi c'è una diffusione e frammentazione del potere, nel quale governare non è facile. E governare diventa quasi impossibile in un contesto di polarizzazione, in cui le due parti sono così distanti, non sono più degli avversari, ma sono dei veri e propri nemici. Se guardiamo i sondaggi vediamo che la percentuale di repubblicani che considerano i democratici un pericolo per la democrazia e viceversa è cresciuta molto negli anni. Ecco, in un sistema così polarizzato viene meno la possibilità, la necessità di fare quei compromessi, di fare quelle convergenze che sole fanno funzionare il sistema politico statunitense. E noi abbiamo dei numeri che ce lo mostrano. L'efficienza dell'apparato legislativo, la produzione di leggi è calata moltissimo. La paralisi del Congresso e l'incapacità di legiferare è visibile e quantificabile con dei numeri. Tant'è che Obama e ora Trump ha governato più per via amministrativa che per via legislativa. Orders, no? Ha usato executive orders e ha usato le burocrazie federali, dando delle indicazioni precise su come applicare le leggi esistenti, vista l'impossibilità di approvare altre leggi. Si parla oggi di presidenza dittatura amministrativa, per dire che il presidente degli Stati Uniti agisce per via amministrativa perché per via legislativa è diventato molto complicato farlo. Dunque vedi la presidenza di Donald Trump come una presidenza debole, specialmente per il rapporto con il Congresso, con il legislativo?
Fino adesso questa debolezza si è vista, sì. Si è vista nella vicenda del travel ban, no? Del bando, sì. Perché le corti sono subito intervenute. Della morte della riforma sanitaria di Obama. La riforma sanitaria, l'affossamento della riforma sanitaria non è riuscito, però per via amministrativa sta cercando di svuotare, diciamo così, di contenuti la riforma. Ma l'abbiamo visto su vari piani, vediamo degli stati, la California, New York, e delle municipalità, delle città che annunciano che loro faranno tutto ciò che possono per mantenere in vigore i vincoli posti dall'accordo di Parigi sul cambiamento climatico, sulle emissioni. Quindi è una situazione che da una parte opposta visse anche Obama. E credo che sia una presidenza debole, non perché debole è Trump, probabilmente anche per quello, e poi possiamo parlarne, ma perché oggi la presidenza come ufficio esecutivo è debole negli Stati Uniti. Certo. Come vedi ai democratici, al partito di Hillary Clinton dopo la sconfitta dell'anno scorso? Li vedo molto male, ed è forse, vuol dire, uno dei pochi elementi di ottimismo a cui può attingere Trump. Li vedo male perché sono un partito diviso. Li vedo male perché sono un partito vecchio, l'età media dei membri del Congresso democratico è molto più alta di quelli repubblicani. Li vedo male perché su scala locale non riescono a produrre nuovi leader e perdono le elezioni sistematicamente. L'unico elemento di forza dei democratici è avere Trump. Dall'altra parte, così come uno dei pochi elementi di forza di Trump è avere un'opposizione così debole e divisa dall'altra parte. Invece alla società civile come la guardi? Soprattutto dall'inizio della presidenza Trump, il 20 gennaio scorso, che abbiamo visto un sacco di persone sulle strade di Washington, le donne, le femministe, gli afroamericani, i gay, eccetera. Ma anche quando ci fu il primo travel ban, con migliaia di persone che si rovesciarono negli aeroporti, al JFK a New York a protestare, quel tipo di mobilitazione spontanea dal basso non può durare a lungo se non trova, diciamo così, se non viene incanalata politicamente. È stato sorprendente nei primi mesi di presidenza Trump vedere questo attivismo e questa mobilitazione, sia un po' affievolita, anche perché temo non abbia o abbia pochi e deboli interlocutori politici. Ci sono degli accademici che vedono un pericolo per la democrazia statunitense con Donald Trump. Tu credi lo stesso? Io vedo una difficoltà delle democrazie più avanzate che non è solo statunitense. Credo che Trump abbia portato alla Casa Bianca una serie di problemi, un monumentale conflitto di interessi suo e della sua famiglia, un modo di fare politica e di comunicare politica che fa paura, perché dal pulpito presidenziale non solo non si contrasta l'involgarimento, la barbarizzazione del discorso pubblico, ma la si alimenta offendendo, usando, diciamo così, un linguaggio che è inaccettabile in qualsiasi sfera, ma di certo nella sfera politica ancora di più. Quindi non so se sia un pericolo per la democrazia, non credo che Trump alla democrazia faccia bene. Tu parli su un universalismo riproducibile del sistema politico statunitense che era in certo modo copiato, era pensato come eccezionale per il resto del mondo. Adesso credi lo stesso, soprattutto pensando che tu vieni dall'Europa e soprattutto pensando che conosci un po' anche la politica latinoamericana. Credi che ancora guardiamo gli Stati Uniti come questo guardiane delle libertà, della democrazia? Io credo che abbiamo sempre avuto un rapporto ambivalente di odio, amore, di attrazione e repulsione per gli Stati Uniti. Siamo ossessionati dagli Stati Uniti ed è giusto che lo siamo, perché gli Stati Uniti sono il paese che più può condizionare le nostre vite, è il paese più influente sulla scena mondiale. Credo che ovviamente con Trump la repulsione è maggiore dell'attrazione, i sondaggi ce lo dicono. Trump è straordinariamente impopolare, in Messico ovviamente, ma anche in Europa, in gran parte del mondo, forse solo in Russia è più popolare di Obama. Però la vicenda di Obama ci dice anche che quel mito degli Stati Uniti, quell'attrazione verso gli Stati Uniti può essere facilmente riaccesa, perché Obama fu un presidente, è stato un presidente straordinariamente popolare, magnetico nel mondo. Quindi questa capacità degli Stati Uniti, no, di accendere la propria capacità di fascinazione, di far innamorare, credo che Obama è lì a dirci che c'è ancora. Certo che con Trump si è rapidamente spenta. Sì, è tutto cambiato. Fammi fare una piccola pausa pubblicitaria, una piccola pausa comerciale, torniamo dopo di questo per parlare sull'Europa e gli Stati Uniti. Grazie. No te vayas, esto es Foro Global y al regresar
regresar de la pausa continuaré con esta conversación global de viernes con nuestro invitado de la noche, Mario del Pero. Esto es Foro Global y regresamos después de la pausa. Muchas gracias por continuar con nosotros en Foro Global, in questa conversazione globale di viernes con Mario del Pero. Mario, parlavamo un po' sugli Stati Uniti e la politica interna nella prima parte della conversazione di questa intervista. Parliamone adesso dei rapporti transatlantici verso l'Europa e gli Stati Uniti. Gli Stati Uniti erano stati tradizionalmente un alleato, un partner dell'Europa, hanno aiutato a ricostruire l'Europa dopo la Seconda Guerra Mondiale, hanno aiutato a costruire l'Unione Europea ed adesso recentemente Angela Merkel, la leader tedesca, ha detto che l'Europa sta da sola, che non può contare più sugli Stati Uniti. Come si vedono gli Stati Uniti dall'Europa in questo momento? Tu sei d'accordo con Merkel su questa separazione verso l'Europa e gli Stati Uniti? È chiaro che se Trump dovesse dare corso ai suoi obiettivi dichiarati, ai suoi intenti, le relazioni transatlantiche ne risentirebbero pesantemente e all'Europa toccherebbe rendersi più autosufficiente ed autonoma. In realtà il rapporto tra Europa e Stati Uniti è un rapporto particolare, perché è un rapporto caratterizzato da profondissime forme di integrazione economica, commerciale, è caratterizzato, ed è un unicum nel sistema internazionale, da un'alleanza militare ampiamente istituzionalizzata e organizzata che esiste. L'interdipendenza di cui parlavi prima, no? Ma al contempo le cause che avevano spinto gli Stati Uniti a impegnarsi così attivamente in Europa non ci sono più, perché era la guerra fredda, era l'Unione Sovietica che aveva spinto gli Stati Uniti a dare questa protezione militare, a impegnarsi a promuovere queste forme di integrazione. Quindi l'Europa oggi è oggettivamente meno importante per gli Stati Uniti. E poi possono succedere crisi come quella ucraina del 2014 che riaccendono le tensioni con la Russia e danno nuova importanza alla NATO. Però se noi ragioniamo in termini di equilibri geopolitici, oggi l'Europa è meno importante per gli Stati Uniti e forse l'Europa deve costruire una maggiore autosufficienza in alcuni ambiti nodali e quello della sicurezza e della difesa è sicuramente uno di questi. Nel 2003 hanno avuto anche un momento difficile nel rapporto tra l'Europa e gli Stati Uniti per la guerra contro l'Iraq. La Francia, la Germania hanno fatto un fronte contro gli Stati Uniti per l'invasione, per l'avventura bellica di George W. Bush e hanno diviso l'Europa, no? Perché c'era l'Inghilterra e Madrid che appoggiavano questa guerra. Come vedi Europa oggi verso gli Stati Uniti? Unita? Divisa? La crisi del 2002-2003 sì. che tu hai ricordato, è vero che provocò una frattura a livello governativo. Francia e Germania da una parte, Spagna, Gran Bretagna e Italia dall'altra. Però a livello di opinioni pubbliche c'era una larghissima opposizione alla guerra che era comune a gran parte, la quasi totalità dell'Europa. No? Oggi credo abbiamo una condizione simile. Trump, lo dicono i sondaggi, è molto inviso alla gran parte degli europei ovunque questi europei stiano, dalla Germania, alla Gran Bretagna, all'Italia, alla Spagna. L'Europa ha problemi altri però che non sono relativi tanto al rapporto con gli Stati Uniti, sono relativi alla capacità europea di gestire in forma collaborativa, veramente europea, delle grandi sfide, a partire dall'immigrazione, sulle quali invece questa Europa si è rivelata molto carente. L'Europa ha fallito delle sfide cruciali negli ultimi anni e prima che Trump apparisse, il problema non era Trump e per l'Europa credo il problema non sia tanto Trump in questo momento, sia l'Europa stessa. La crisi migratoria è uno dei temi, no? La crisi degli immigrati, una anche debolissima risposta alla crisi economica del 2007-2008 che ha fatto sì che quella crisi si protraesse ben oltre il dovuto in Europa e poi alcuni passaggi critici come la crisi greca del 2015 sulla quali l'Europa, ovvero la leader dell'Europa che è la Germania di Angela Merkel,
ha imposto politiche discutibili che sicuramente all'unità europea non hanno fatto bene. La leader dell'Europa Angela Merkel, e invece Emmanuel Macron crede che sia lui il leader dell'Europa. Noi nella passata Assemblea Generale dell'ONU lui ha provato a fare un discorso che in certo modo è l'antitesi di Donald Trump come un leader che pensa sul scambio climatico, che pensa sul libero commercio. Come vedi a Emmanuel Macron adesso nel contesto europeo? Macron ambisce a ricreare un asse tra Francia e Germania in funzione di un rilancio del processo di unità europea. Semplificando possiamo dire questo: l'unità europea ha bisogno di un impegno comune franco-tedesco, però l'unità europea fatta in questo modo dà nuova centralità, peso e influenza alla Francia. Io credo che per certi aspetti sia un discorso velleitario, perché in questo momento dati economici alla mano la Francia non è la Germania. Questo è un dato di fatto. Apprezzabile di Macron sicuramente è il rilancio di un discorso europeista alto. Macron ha fatto un importante intervento alla Sorbona qualche settimana fa, in cui ha fatto tutta una serie di proposte concrete su come rilanciare l'Europa, molte delle quali non avranno alcuna possibilità di essere realizzate, però soprattutto ha rilanciato un'idea alta di Europa, non un'idea bassa, un'idea, come dire, funzionale. E questo credo sia apprezzabile, perché è il primo leader europeo da un bel po' di tempo che parla dell'Europa in quei termini, che offre una visione così positiva dell'Europa. Sul carismatico non sono così sicuro. Adesso in Francia non lo vogliono più, no? Ma sai, uno degli altri problemi delle nostre democrazie è che le opinioni pubbliche oscillano molto rapidamente. Il grande leader politico oggi deve essere capace di non guardare i sondaggi, di andare dritto sulla sua strada e di fare i conti alla fine del suo mandato. Senti, parliamo un po' del tuo paese, d'Italia, perché ci sono delle elezioni il prossimo anno e recentemente abbiamo visto un referendum nel nord dell'Italia, nelle province della Lombardia e il Veneto. C'è qualche connessione con questi movimenti separatisti che stiamo guardando anche nella Spagna, nell'Inghilterra e in altre parti d'Europa? Sono preoccupati i politici italiani per questi movimenti? Beh, io credo un po' lo si debba essere preoccupati. Ogni Stato-nazione è tenuto insieme da un patto sociale, un patto di solidarietà tra le sue diverse aree, perché è inevitabile che in un paese vi siano degli squilibri e quindi alle regioni più ricche spetta in una certa misura aiutare quelle più povere. Il problema dell'Italia è duplice: da un lato questo squilibrio è molto più marcato che altrove, abbiamo delle regioni del nord Italia, quelle che menzionavi tu, che sono fra le regioni più dinamiche e ricche d'Europa, abbiamo altre regioni invece che non lo sono affatto, e il secondo problema è che il centralismo di Roma non ha prodotto efficienza e buon governo, ma il suo opposto, e quindi ampi squilibri e cattivo governo centrale portano, diciamo così, movimenti autonomisti, spesso populisti, a cavalcare l'onda del malcontento. Credo si debba essere preoccupati, credo che la risposta banale è il buon governo, ma il buon governo è sicuramente stato carente in Italia e in gran parte nel mondo in questi ultimi anni. Prima di fare questo programma parlavamo un po' sulla politica italiana e mi dicevi che Matteo Renzi in certo modo vuole tornare al potere e sta dietro le campagne politiche che adesso stanno proprio in corso in Italia, no? Li vedi possibilità di tornare? Lui se n'è andato in dicembre scorso per aver perso questo referendum. E il mondo lo ha visto con certo interesse perché sembrava una specie di Trudeau italiano, no? Perché era giovane, carismatico pure, poi ha perso e se n'è andato. Credi che tornerà l'anno prossimo? Io ti ho anche detto che a Renzi mancano i pettorali di Trudeau e forse non solo quello. No, Renzi è, come dire, il politico che più buca la televisione, che più è capace di dare un messaggio forte, che ha incarnato una volontà di rinnovamento, di trasformazione, spesso giocata in modo anche molto demagogico, intendiamoci, però è quella figura lì. Aveva annunciato il suo abbandono della scena politica e questo abbandono è durato il tempo di dimagrire un po' e abbronzarsi e poi tornare ed è oggi, come dire, il politico più forte, più visibile ma anche più divisivo.
più polarizzante. È chiaro che la carriera politica di Renzi non è finita, anzi quello che stiamo vedendo ci dice che è solo all'inizio, molto dipenderà da queste elezioni. Hanno approvato una riforma elettorale discutibile e hanno approvato una riforma elettorale che renderà quasi inevitabile fare delle grandi coalizioni dopo il voto. A questo mira Renzi per poi tornare alla guida del governo. Torniamo agli Stati Uniti e parliamo un po' del rapporto tra l'Italia e gli Stati Uniti adesso. Com'è il rapporto tra il governo del primo ministro Gentiloni e la presidenza Trump? Ovviamente chiunque faccia politica in Europa come in Messico deve tener conto degli umori dell'opinione pubblica, e un'opinione pubblica a cui Trump, abbiamo detto, non piace per nulla. Io credo che Gentiloni si sia mosso con estrema cautela. L'Italia ha un rapporto commerciale forte, il mercato americano è importante per un paese che sa esportare, perché l'Italia è un paese di eccellenze produttive che vivono sui mercati internazionali e esportano. Il mercato americano è sicuramente importante. Io credo che Gentiloni stia facendo quello che tanti stanno facendo in questo momento, aspettare che la burrasca passi, sperare che, diciamo così, figure più responsabili nell'amministrazione Trump controllino il Presidente, e questo è già avvenuto su molteplici ambiti e dossier, e poi tornare a un rapporto più normale, un rapporto che per l'Italia, ma per gli stessi, molto di più per l'Italia ovviamente, ma anche per gli stessi Stati Uniti è importante. E Obama investì molto sul rapporto con l'Italia, anche per cercare di usare l'Italia per bilanciare lo strapotere tedesco in Europa e per chiedere al resto d'Europa di contestare la linea dell'austerity imposta invece da Berlino. Senti, sempre alla fine dell'intervista torno alle domande personali, vorrei chiederti un consiglio, un libro. Cosa stai leggendo in questo momento? Cosa consiglieresti al pubblico di Foro Global di leggere? Io ho letto un libro straordinario, un romanzo. Elena Ferrante? Anche di Elena Ferrante, che ormai è letta in tutto il mondo. Elena Ferrante mi ha obbligato mia moglie a leggerlo, però mi è piaciuto. No, è di un giornalista americano, si chiama Murphy, il libro si chiama Cristo d'ora, è ambientato a New York ed è un continuo salto tra gli anni 80 ed oggi, e il filo conduttore è l'AIDS, HIV, questa epidemia, e la mobilitazione di un movimento di attivisti che ebbe un ruolo cruciale anche di lobby, di pressione sul governo americano. È un libro meraviglioso, potentissimo, ed è un romanzo che credo ogni storico degli Stati Uniti dovrebbe leggere. Ecco, Mario Del Pero, grazie tante por Grazie a voi. Bienvenido en México siempre. Gracias. Gracias a ti por habernos acompañado esta noche en Foro Global. Soy Genaro Lozano, te invito ahora a que continúes con la programación de Foro TV. Yo te espero el domingo en punto de las 11 de la noche para la mesa de Sin Filtro, y el próximo lunes otra vez aquí a las 11 para Foro Global, y por lo pronto te deseo muy buen fin de semana.